Sera Carolina, si sente poco bene, ha bisogno di qualcosa? No, no, grazie. Sera Carolina, si sente poco bene, ha bisogno di qualcosa? No, no, grazie. Carolina. Pietro. Ma cos'hai? Niente. La bambina sta male? Dimmi la verità, sbrigati. No, è all'asilo, sta bene. Se è successo qualcosa a lei è meglio che non ti fai più vedere. Non c'entra la bambina. Io devo partire, per forza, anche se tu dici di no. Dimmi, ma che ti piglia? Dov'è che devi andare? In Sicilia. In Sicilia? Ma che, sei matta? E i soldi per il viaggio chi ce li dai? Tu non ci pensavi. Lo so io. Lo so io come farò. A voi donne, chi vi capisce, è bravo. Presti, signori, aspetti. Torna a casa. Ci vediamo stasera. Menti il passo, signori. Laureta, mi raccomando, non correre, sa? E salutami la mamma. Grazie. Grazie. Dammi il mio cagnetto. Mi ha dato un morto, sai? Ma non mi ha fatto niente. Ma ha fatto bene, vattene via. Questa è casa mia, vattene. Aspetto la signora. Mi è andata a telefonare la mia madre. Mamma, mamma, mandalo via. Mi voleva rubare il cagnetto. Mandalo via. Non è vero? Sì, è vero, è vero. Verrà domani mattina tua madre. Vedrai, sta tranquillo. Sicuro. te lo prometto. Mi voleva rubare il cagnetto. Magari fosse buona come voi. E più buona di me. Mauretta, dorsami. Sì. Io vorrei sapere cosa ti prendo. Ma a te ti manca un venerdì. Ma poi vorrei sapere cosa vai a fare in Sicilia. È inutile che ti spieghi. Tu non c'entri. Come io non c'entro? Non voglio niente da te. Non avere paura. Sei ancora arrabbiata per la faccenda dell'altro giorno? Ma come la fai lunga? Non c'entro all'altro giorno. Me ne vado per sempre. Ma la colpa non è tua, è mia. Guarda Carolina, io non ti ho mai messo le mani addosso. Ma stavolta mi strappi gli schiaffi dalle mani. Non te l'ho mai detto. Ma da quell'altro ho avuto un figlio. Un figlio. Non te l'ho mai detto perché avevo paura. Per non perderti avrei detto non una ma cento bugie. Sono stata stupida e disonesta. Ma per me la casa, la famiglia era tutto. Ho sbagliato, adesso lo capisco. Allora forse avresti potuto comprendere. Oggi no, non puoi più perdonarmi. È troppo tardi. E poi è più importante che mi perdoni lui, mio figlio. Lo so da me. Me ne devo andare, non è giusto che resti qui. Vattene. Vattene! Bastardi qua dentro non ne voglio. Ma scordati mia figlia. Non la vedrai mai più. No, questo no. Dov'è? È di là che dormi con Lauretta. Ha fatto quello che io non ho fatto. Mi ha voluto bene. Io l'ho cancellato dalla mia vita, ma lui non se l'ha segnato. Mi ha cercata. Sono tre mesi che mi cerca. Non si è stancato, non ha avuto paura di niente lui. È venuto solo. Ma da solo non se ne va, me ne vado con lui. Poteva restare dove era. Lui ha trovato una madre. Ma mia figlia, mia figlia l'ha perduta. Signor Pietro. Signor Pietro, me ne vado io. Tanto sono stato sempre solo. Ci sono abituato. Ma per favore, non lasciate sola la mamma mia. Scusate, signori Carabinieri. E allora che c'è? Beh? Io sono fuggito dal brifotrofio di Caltanissetta. Che facciamo? Portiamola in caserma. Ma che fai? Dove vai? Scusate, ma questo me ne combina ogni giorno una. È vostro figlio? Sì. Sì, è mio figlio. Grazie. Grazie. Grazie e scusate. Andiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Salvatore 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 Carolina Mamma Salvatore